La resa del Soratte Nella rocca del mio orgoglio, dispiegate le truppe contro ogni assediatore che minasse il mio ideale santo. Ma, freddo e disumano, tu non hai schierato soldati, arieti e terrapieni. Non ti videro impegnato, hai fatto scorrere fiumi sotterranei che, entro le mie mura, filtrassero rugiada. L'aria è divenuta fresca e le gole inumidite facevano fatica a gridare alla guerra. Le strade bollenti le hai foderate d'erba e riposati i piedi più non volevano salire sulle torri. Hai fatto zampillare all'interno del palazzo sorgenti inattese e la loro acqua, in me, ha risuonato la parola pace. Grazie